espongo i fatti. Per tutto il tempo tifi perché questo tizio di Hemingway sopravviva alla guerra e stia con la donna che ama. Sono le 4 del mattino. Nessuno può dire, ehi, diamo un lieto fine a questa storia. Non posso chiedere scusa, sapete che farò? Chiederò scusa da parte di Ernest Hemingway, perché qui la colpa è sua. Sì, di Ernest Hemingway di chiamarci e di scusarsi anche con noi. Che farai della tua vita? Mi alleno, mi metto in forma per Nicky. Pat, se n'è andata, non c'è più. Doc, è stato un incidente. Torno a casa dal lavoro, vedo mia moglie sotto la doccia. Scosto la tendina. Eh sì, ho svalvolato. Ehi, Tiffany, lui è Pat. Sei carina. Grazie. Non ci sto provando. Non l'avrei mai pensato. Ti trovo molto carina, ma sono sposato, ok? Anch'io. No, ti sbagli, lui è morto. Aspetta, e cosa ha detto? Ehi, hey, Pat! Com'è che sento dire che ti hanno appena dimesso? Dalla gabbia dei matti! Non avevi rimesso insieme i pezzi, non eri una roccia! Sono stato una roccia allo stadio! I don't know where I belong. Hey! Oh, ma che diavolo! Voglio solo la tua amicizia! Allora, come hai perso il lavoro? Facendo sesso con tutti quelli dell'ufficio. Tutti quanti? Ero depressa dopo la morte di Tommy. Non sei tenuta a parlarne. Grazie. E quanti erano? Non farti mettere nei guai da Tiffany. E amica mia, perché dici così? C'è questa cosa del ballo. Posso farla solo se ho un compagno. Oh, capisci? Non ballerò con te. È questa la ragazza di cui mi hai scritto? Hai scritto di me? Caspita. Lei è la mia amica per la pelle. E non solo per quella, direi. Per tutto quanto. Stammi a sentire, devi fare attenzione ai segni. Se la vita ti offre un momento come questo, è un peccato se non l'afferri. Ripeto, è un peccato se non l'afferri. Ecco in cosa credo. Devi fare tutto il possibile, lavorare al massimo. E se rimani positivo, vedrai spuntare il sole tra le nuvole. E questa cos'è? Credevo fossi stato tu. Credevo fossi stata tu.